Una volta per tenuti, comunque la soffa, non si sta la quarta qui, non ho pensato, ha preso la targa, si Prenditi la targa e andate a fare i tuoi, che modo è questo, infatti ci sono tanti posti lì per lei fare una fissione di questo genere La fama c'è per il piacere, non è corretto, non è cazzo Cioè lei si mette sul posto del disabile La fama c'è un piacere Ma abbiamo fatto già, se ne ho più andato, una targa, dice che sei stato pure scostumato, ma dopo che sei tenuto il diritto, ma tu guarda tutti i piccoli Spostati, spostati E ti piccoli, è matruata, è matruata, è abbiata questa targa Il ragionante perché non le è un po' di due Non è giusto, tutto questo casino, con tanti posti lì perché ci sono Ma lei? Perché non ti mette lei? Non è più, ho bisogno di lei Stava vigliata Non l'ho registrato Ma tu guarda un po' questo cretino Grazie.